Governatore Federica, oggi un'importante serie di sopralluoghi nei cantieri Vaia dell'ex provincia di Pordenone. Opere importanti soprattutto che non si facevano da tanti anni. Sì, devo dire che lo scorso anno, dopo i primi finanziamenti Vaia, in 6 mesi abbiamo attivato in regione cantieri per 160 milioni di euro e quest'anno c'erano più di 100 milioni di euro di cantieri. L'esempio su tutti è per esempio il lago di Barcis, dove non si provvedeva a un importante sgaiamento da 30 anni. Quest'anno siamo riusciti a fare questa operazione importante, continuerà nei prossimi anni, ma sono convinto che perlomeno oggi possiamo dare una prospettiva seria di chi con la voglia di non fare o di dire non si può fare in realtà aveva lasciato il paesaggio e la tutela del paesaggio totalmente abbandonati. Oggi abbiamo deciso di intervenire e sono contento che è stato fatto in poco tempo e fatto bene. Prevenzione quindi e sicurezza. È fondamentale quando si vuole tutelare non soltanto ovviamente i cittadini, l'abitato e tutte le attività che si svolgono, ma anche la natura stessa, è necessario fare gli interventi. Abbandonare la natura non vuol dire tutelarla, ma fare gli interventi, ovviamente con Granus Salis, significa garantire la natura stessa, perché purtroppo per anni c'è stata una cultura nella quale i boschi non bisognava sfiorarli, i fiumi non bisognava sghiaiarli e quindi di fatto tutto era lasciato e abbandonato. I risultati sono stati anche disastri ambientali come Vaia, dove l'ambiente è stato notevolmente colpito. Se invece l'ambiente è sicuro, anche in caso di eventi meteorologici importanti, si possono limitarne gli effetti. Vice Governatore Riccardi, oggi è una giornata di orgoglio per la protezione civile della nostra regione, questo sopralluogo assieme al Governatore Federica per lo stato di avanzamento dei cantieri Vaia, opere importanti che non si facevano soprattutto da tanti anni. La sfida dell'attività di manutenzione straordinaria, di consolidamento e di sicurezza. Abbiamo aperto 600 cantieri, adesso questi vanno gestiti e ne dobbiamo aprire altrettanti. Questo è il lavoro che stiamo facendo. Abbiamo avuto questo periodo nel quale abbiamo naturalmente e ovviamente rallentato. Noi contiamo adesso di riaccelerare, questa è una presa di visione dei lavori che proseguono e intanto stiamo mettendo in campo tutta una serie di altre attività che consentano la messa in sicurezza del territorio e noi speriamo, perché l'abbiamo fatto anche proprio con questo obiettivo, una possibilità di sostegno al sistema dell'economia della piccola e media impresa, fatto non solo dalle imprese ma anche dal sistema professionale che potrà avere un'attività di lavoro importante con le risorse che sono messe a disposizione anche per l'esercizio 2020 e lo programmeremo anche per il 2021. Stiamo parlando di centinaia di milioni di euro.